Itsy bitsy spider went up the spout again. Proviamo a fare le bacchette. Adesso Manuela vi farà delle domande. Se volete rispondere in modo affermativo, fate chiudere le bacchette e le fate incrociare. Se invece la risposta è no, le aprite verso l'esterno. Grazie. Le domande le fai tu, Manuela. Questo cosa vuol dire? Ma stai facendo una domanda mentalmente adesso? Sì, mentalmente. No, falla alla voce alta. E quando aprite le bacchette, chiedi di aprirle. Potete aprirmi le bacchette per piacere? Un po' di più, grazie. Un po' di più, grazie. Vi conosco? No. No? Non è aperta di risposta. La risposta qual è? Quella sì e quella no. Perché Quella non- sì li incrociano. Allora, non vi conosco. Se vuoi puoi ripetere la domanda. Vi conosco? No, no, che no. Liliana è lei qua? È qualcuno che abitava qua? Sei la bambina? Sei la bambina che abitava qui? Sei la bambina. È qua e questa era casa tua? Sei la bambina che abitava qui? Non sei la bambina? Questa che roba è? Potrebbero indicare. Abitavi qua? Puoi riaprirle per piacere. Puoi riaprirmele come erano prima? Grazie. Mamma mia. Tranquilla, tranquilla. Non so cosa chiedergli, ho un po' di paura, sono sincera. Di che? Vuoi che Ti lo faccia chiami? io? Il nome? Come si chiama? Come ti chiami, Luisa? Laura? Loretta? Che cos'è sta risposta? Devi risponderti? Di sì. Loretta? Perché un dica sempre là? Che cosa c'è là? Sei sepolta lì? Mi riapri le bacchette per piacere, gentilmente. Loretta, mi puoi riaprire le bacchettine, grazie. Mi fai così una gentilezza? Grazie, cara. Ascolta, sei sepolta lì dove mi hai indicato alla mia sinistra? Sei sepolta a sinistra? Mi indichi con la bacchetta? Se sei sepolta qui? No, magari era lì. Eri lì? Mi indichi? Avevi la cameretta qui?
chiederle dove si trova in questo momento. Dove ti trovi in questo? Mi puoi riaprire le bacchettine per piacere? Me le puoi rimettere a posto? Dopo ti faccio un'altra domanda. Grazie. Cosa devo? Chiederle dov'è in questa stanza. Dove sei in questo momento tu? Mi puoi indicare? Si è già spostato? Oddio. Lì. Come? Sei vicino a me? È qua. Cosa devo fare adesso? Io sinceramente... Chiedere come sta. Come stai? Se stai bene puoi rimettere la bacchettina alla mia... Farle incrociare. Me le fai incrociare? Se stai bene. Può tornare al suo posto. Chi è che mi sta toccando? Perché non sta bene? Non stai bene qui. Cosa devo dirgli io? Puoi rimettere... paura? Beh, ti dico la verità, Un po' di emozioni. sa quella che c'ho qua a fianco. Beh, ti dico la verità, Un po' di emozioni. sa quella che c'ho qua a fianco. Beh, ti dico la verità, Un po' di emozioni. sa quella che c'ho qua a fianco non è che sia... Ma stai male, posso aiutarti? Sei qui? È qui? A noi questi non funzionano mai, quindi... Puoi rimettere la bacchettina a posto, quella della mia sinistra? Grazie. No, perché non vuoi rimetterla a posto? Dai, mettemela a posto, grazie. Mi sa poco. Grazie, cara. Mamma mia, mal di stomaco. Sì, un po' di mal di stomaco, ma... Cos'è così? Cosa devo risponderti, sa? Sì. Sì, difatti bambina mia ha proprio mal di stomaco, veramente, cara. Ascolta, Piacciono i gatti? ti piacciono i gattini? I gatti? Mi dici se ti piacciono i gatti, le incroci? Ti piacciono? Ah, Loretta. Loretta, io credo che ti chiami. Ti piacciono? Non sono io col telefono. Ti piacciono i gatti? E allora sei contenta di stare qui? Mi fai compagnia? Puoi rimettermi le bacchettine a posto? Ti faccio un'altra domanda? Me le metti a posto, dritte, aperte? Me le puoi mettere? Grazie. Loretta, ascoltami, hai 8 anni? Hai 8 anni? Sei anni? 9? Hai 14 anni? 13? 11? Hai 11 anni, Loretta? Mi puoi girare, metterle incrociate? Eccola qua. 11 come il numero della mia casa, vero Loretta? Sì, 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 ho capito, ho capito. Riaprile pure, grazie. Ho capito amore, brava. Sì, anche la sua casa aveva il numero 11. La tua casa aveva il numero 11, Loretta? Me le puoi incrociare se è il numero 11? Ho capito, grazie cara. Puoi metterle dritte. Tu sei sempre qua con me allora? Sei sempre qui con me? Sempre, sempre, anche in camera? Sei tu che muovi gli oggetti? Sei tu? In camera con me? Incrocia pure se devi fare. Per giocare. Sei tu? A lei?
Scusa Loretta, mi rimetti un attimo le bacchettine a posto che ti devo chiedere una cosa? Grazie, cara. Tu stai bene insieme con me? Qua con me a casa, stai bene? Sei contenta di stare qui? No. Sei contenta di stare qui? Se sei contenta, incrocia. No, non è contenta. Chiedile se il bambino ha suo fratello. Aspetta. Sei contenta di stare qua tu, con me? Io non credo che dipenda che lei non sia contenta per te, Ah, a causa tua. mal di stomaco, Se vuoi smettere, smetti. Perché ho proprio mal di stomaco, Vuoi veramente. appoggiarle? Sicura? Sì, tranquilla, ma scherzi. Ma non hai tu paura? No, non ho paura, ho un mal di stomaco e mal di schiena Ma da anche stare morire. dritta, se lei ha problemi di schiena, non riesci. Magari che ti sentavi No, non posso stare. No, ho mal di stomaco e mal di schiena. In più, Paura? no, perché sentivo qualcosa io a fianco, sinceramente lo sentivo a fianco. Sì. Ho tutta la gamba completamente fredda io di qua, Infatti ti vedevo che ti eri bacchettata. Cioè, sono sincera, ho mal di stomaco e mal di schiena. E lei mi ha confermato che avevo mal di stomaco e mal di schiena, porco cane, ma, cioè mal di stomaco perché la schiena non gliel'ho detto. Ecco. C'è qualcuno qua? Perché qua siamo proprio sotto sotto, Dimmi. Sei tu che mi tiri? No, non ti dire. Lasciate questa. Ma che cavolo il giubbotto? Ma se ti magari che non si No, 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 Ti ha tirato il giubbotto? sì, qualcuno mi ha tirato il giubbotto. Sì? Ti giuro, ma qualcuno mi ha tirato per di qua il giubbotto, pensavo fosse lui di fatti, ho detto cosa tiri? Mettilo. No, anche perché so. A che altezza te l'ha tirato? Qua giù. Il bambino? Che sia bambino. Ok, no. Loretta, sei tu che mi hai toccato, mi hai tirato il giubbotto? Sei stata tu? Mi dai conferma che sei stata tu a tirarmi il giubbottino alla mia sinistra? Me l'hai tirato tu? Mi incroci? No, in quello no. È stata lei. Grazie. Tiro giù perché... No, dà fastidio qua questo. È stata... Boh. Dov'è? Tutti là sopra. Qua? C'è qualcuno qua? Loretta, ci sei? Io la chiamo Loretta perché... O Lauretta. O Lauretta, ci sei?
Sei ancora qua? Ti disturbo? Fai girare la girandola? Prima la Manuela ci ha raccontato, non so però se eri stata tu, a spostare dei palloncini su in soggiorno. Lì c'è una pallina, se vuoi falla cadere, o se vuoi anche far muovere un po' l'acqua e incresparla. Puoi fare per favore? Avete sentito? Sì, tu. Là. Là, sono a letto di là. Sei stata tu a fare quel rumore? Sì, puoi girare un pezzettino d'alluminio. Se vuoi spostare l'acqua, farla un po' muovere. Stiamo solo girando, ma Sì, io non sono stata io. Sta muovendo la girandola. L'hai mossa tu la girandola? anche se sei stato tu col braccio. No. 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 Sei stata tu, Loretta. Grazie. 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 Puoi farlo ancora, per favore? Sì, difatti lo sta facendo. Sta dondolando. Grazie, brava. Grazie, Loretta.